E dopo il Festival della canzone italiana, la Liguria presenta quello della canzone dialettale, da Sanremo ad Ospedaletti, per 3 serate che hanno visto in gara 20 artisti che, in rappresentanza delle regioni del bel paese, hanno proposto brani inediti nei rispettivi dialetti. 10 i finalisti scelti da una giuria capitanata da Tony De Vita, 3 i vincitori. Primo posto alla Calabria con Francesca Loria che ha presentato Ninna Nanna Luna Bianca, seconda la Liguria con Zena Bagnà del genovese Alberto Frattini, terza la Sicilia con Natale Russo e il brano Caluri d'Ammuri. Serata nazionale dialettale, insomma, dove non è mancato un premio simpatia. Si sa, noi italiani lo siamo per natura, andato al campano Michele, mentre i Giallo Cromo hanno presentato un loro brano tutto ispirato alle frasi famose di un altro italianissimo, Totò. Pubblico numeroso, atmosfera calda, organizzatori soddisfatti. Il vernacolo è salvo, viva l'Italia! Restiamo nel mondo della canzone dialettale. Per l'anagrafe era Giuseppe Di Liperi, ma tutti lo conoscevamo come Pucci, la voce dei Trilli. Pucci è morto improvvisamente stamane all'ospedale Galliera, dove era stato ricoverato 2 giorni fa per disturbi circolatori. Lascia la moglie, Gabriella, ed un figlio 14enne. Con lui se ne va un pezzo importante della canzone dialettale. Negli anni 70, insieme al compagno Pippo, come lui chitarrista, aveva dato vita a alla nuova canzone genovese. Forse proprio dal loro lavoro è nato un nuovo impulso in aree anche più pure e in gruppi di ricerca popolare. Nel 75 Pucci e Pippo divennero famosi con la canzone Trilli Trilli, prodotta dal cantante Michele. Con Pomeriggio a Marrakech parteciparono al Festival di Sanremo. Negli anni successivi i Trilli si separarono. Pucci si dedicò al mondo della ristorazione senza abbandonare mai il primo amore a cui era ritornato negli ultimi tempi. I funerali mercoledì alle 10 nella chiesa di Via Bobbio a Staglieno. Ora anche Ospedaletti al suo festival, un festival particolare dove si sentono quasi tutti i dialetti italiani, dove il folklore fa rima con l'amore, dove tornare in auge la sana competizione. Ieri sera, nel corso della fase conclusiva di questo primo Festival Nazionale della Canzone Dialettale, il folto pubblico accorso sul Piazzale del Mare non ha di certo lesinato gli applausi a vinti e vincitori. 9 le canzoni presentate venerdì, la canzone della Basilicata non è stata ammessa dalla giuria, 10 quelle di sabato, 10 quelle scelte ieri sera che hanno permesso ai cantanti di sfoderare tutte le loro armi per la vittoria finale. Tra questi ha prevalso Francesca Loria, rappresentante della Campania, che ha portato al successo di questa prima edizione la canzone inedita di Francesco Stumpo, Ninna Nanna Luna Bianca. Al secondo posto la nostra regione con Zena Bagnà di Frattini e Romano, magistralmente eseguita da uno degli stessi autori, Alberto Frattini. Al terzo posto la Sicilia con Caluri d'Ammuri, presentata da Natale Russo. La giuria ha poi voluto consegnare un premio simpatia giudicato all'unanimità a Michele Meo della Campania, che ha presentato la canzone di Pietro Rainone Grande amico, grande cuore. Un successo quindi, con tanto di querelle con Claudia Mori, che non ha partecipato alla votazione finale per impegni di lavoro, mentre erano presenti alla serata tra gli altri il re del sax italiano Fausto Papetti, il maestro Tony De Vita e l'astronauta Franco Malerno. Sul palco ad introdurre i cantanti Isabella Biffi, Angela Cavagna, Roberto Ardizzone e Daniele Piombi.